Dopodiché sfaz, a venire a dire a Iosef, viot che topari non le trop ben. E lui almeno da ursi siei doi figli, Manasse ed Efraim. Quando gli disero a Jacob, perché le venuto Iosef acchiatati. Israele con un gran sforzo si mette in senton sul liet. Jacob disse a Iosef, El Shaddai mi ha comparito a Luz, tettiere di Canaan, mi ha benedit e mi ha dit, ti darai una grande giernassie, ti moltiplicherai, ti farai diventare un'assemblea di popoli e urdarai che stettiera la tua giernassie dopo di te per sempre. Com'ò, i due figli che tu hai avuto tettiere dall'Egitto, prima che venissi io anche io con te in Egitto, saranno miei, Efraim e Manasse, saranno miei, compagni di Ruben e di Simeon. I frutti che tu hai avuto dopo in Vesit, saranno tiei, apporteranno il nome dai loro frati per conto di eredità. Quando io stavi tornando di Padan, per viaggio, mi è morta Tomari, Rachel, tettiere di Canaan, che manchiava anche mo un biel toc prima di arrivare fra te, e io le sotterrade lì, su che strade, venga stai a Betlemme. Israele, al viodei i due figli di Iosef e al domandà, qui sono che lì? A sono i figli che Dio mi ha dato caiù, e rispondè Iosef a suo pari, e che l'al disè, meni mai doglie, che io benedissi. Israele aveva fruiazzi voi per colpe de vecchiaie e non vi odeve di bot nuie. Allora Iosef io fase la doglia a lui e io bussà e io stringeta ai sei bracci. Israele disse a Iosef, non vares mai creduto di tornare a vio di la tua muse e ve che Dio mi ha dato la grazia di vio di anche i tuoi figli. Allora Iosef io tira via dai sei genoi e si butta con la muse partiere. Iosef io ciapà duce doi, Efraim te man diestre, e mut cal fossa ciampe di Israele, e Manasse te man ciampe, per cal fossa diestre di Israele, e io menà donge di lui. Ma Israele si slunghia la man diestre e la mette sul chiav di Efraim, cal era il secondo, e la man ciampe sul chiav di Manasse, incrosanti braccia, con tut che Manasse aliere il più grande. Allora al benedì, figli di Iosef, così, che il Dio che han chiaminato innanzi lui i miei pari, Abraham e Isaac, che il Dio che è stato il mio pastore di quando sono nasciuto fino in tremai comò, che l'agnul che mi ha salvato di ogni mal, al benedissi che sfrus, che resti in loro il mio nome e il nome dei miei vons, Abraham e Isaac, e che si slarghin e che si moltiplichino sulla terra. Intanto Iosef aveva veduto che suo pari aveva mettuto la man diestra sul chiav di Efraim e arrestava malpaiata. Al chiappà la man di suo pari, partirà via dal chiav di Efraim e mettile sul chiav di Manasse. E Iosef disse a suo pari, no così, papai, alle che sculì il prin, metti la diestra sul suo chiav. Ma suo pari al rifiutà e al disse, lo sai, figlio, lo sai. Anche lui al diventerà un popolo, anche lui al sarà grande, ma pur sofradi, il secondo, al sarà più grande lui, la soggiernassi diventerà un'assemblea di popoli. In che Dio benedì così, Israele, al benedissarà mediante vuotis disint che Dio ti fasi diventare compagno di Efraim e di Manasse, e così al mette Efraim prin di Manasse. Poi Israele disse a Iosef, o sin che gli è arrivata la mia ore, ma Dio alzerà con vuatris e al tornerà a menaus tettiere de vuetris fons. A ti darai una parte di plui che noi tiei fradis, c'è quel chiol tagli amoreos, con la mia spade e col mio arco.